Eccoci, Video Pinguino Commentary, nuovo formato di Radio Pinguino Podcast, formato per l'estate, bello fresco, accattatevillo. Oggi parliamo di bambole, nello specifico Barbie, perché insomma è il fenomeno del momento che su grande schermo, grande e piccolo schermo, è partito come film d'animazione. Un sacco di film di Barbie sono stati fatti e Barbie e Ken non stavano bene, però possiamo vedere avevano dei problemi, non so se direi legamenti alle giunture, non stavano bene per niente. Ecco, bene. Hai mai sognato di volare al di sopra delle nuvole? Bello, questo è Barbie e la magia di Pegaso, il trailer, alcune immagini dal trailer in cui i cavalli alati, sì, ecco, volano su dei binari praticamente agganciati e vanno per la loro Stairway to Heaven. Va bene, bello. In DVD e video. Ma sul grande schermo, insomma, nella realtà, al di là dell'animazione, la Barbie, intesa come, insomma, la bambola Barbie, è stata utilizzata in questo film negli anni 80, Superstar, The Karen Carpenter Story. Non è un film sulla Barbie, sulla bambola Barbie, ma sono state utilizzate bambole Barbie per realizzarlo. Tanta paura. Vi metto in guardia già da subito. Immagini domestiche. Now, Richard, I'm not trying to criticize. You know we love your music. Qui stanno dicendo al tipo: non vogliamo criticarti, apprezziamo che tu voglia fare musica. E qui praticamente parla, ecco, tanta roba comunque, questo film. C'era lo scopo di presentare le difficoltà della donna dell'epoca in relazione alla storia di questa Karen Carpenter, con numeri musicali di pregio, con le bambole sempre più inquietanti, e c'è l'unico attore in carne e ossa sullo schermo che suona il tamburello, 2 mani, basta, il resto bambole inquietantissime che si sposano, fanno cose, vedono gente, viaggiano e tornano a casa, infine, giustamente. Il fenomeno Barbie, vabbè, è esploso, insomma, il film di Greta Gerwig è esploso in contemporanea con il fenomeno Oppenheimer, con il film Oppenheimer e esplosione di meme a strafottere. Vorrei però portare alla vostra attenzione una teoria sul film di Barbie. Verità, Ieri è uscito una terrificante il nuovo film verità. di Barbie, ma dietro dal di canale esso c'è un YouTube lato oscuro Nova, che non molti sanno. Il film sta davvero spaccando e sta piacendo a molti, ma dietro a ciò c'è un motivo ed è veramente agghiacciante. Degli studenti universitari della California hanno fatto uno studio sul film di Barbie, poiché gli sembrava troppo strano che piacesse a così tante persone. E quello che hanno scoperto è stato terrificante. Gli studenti hanno scoperto che dentro il film c'è una formula che crea dipendenza dal colore rosa. Lo e chiunque sapevo! guardi il film per troppo tempo si ossessionerà con il colore rosa, fino a diventare gay. Ma ti pare che sono serio? va bene, e questo era il primo episodio di Video Pinguino Commentary. Sì, certo, proprio Rodrigo Alves, il Ken umano, ha montato tutto. Il vostro Ryan Gosling vi saluta, alla prossima puntata di Video Pinguino Commentary. Non perdetevi gli episodi di Radio Pinguino Podcast su Spotify. A settembre nuovi episodi. Ciao!